Amigas e amigos, ben agattaus, ben ritornaus, un saluto umano de Alessio Murinarti, su maisto, ben ritornaus su viaggio Cosa Nostra in Sardegna, poi conosci musicisti, suonatori, artistas, gente che vive di questa musica, che vive di questa musica e chi sa raccontai un vago questo chiesti sul mondo cosa insoro, sul mondo fatto dei concerti, su fatto su delle registrazioni, si fatto de vita, che si piace di Vince sa contessa vita. Oggi andaus in un luogo a voi in tutto questo anno non siamo ancora andati, è un'isola entro dell'isola, già non so se è un'isola, ma c'è un'altra isoletta, che non è manco vittica me l'ha chiesto Carlo Forte, e noi sono di poi da con Battista Dagnino. Ben agattato Battista. Buonasera, grazie per avermi invitato. Come ti sta? Sta tutto bene? Tutto a posto. Tutto a posto. E in isola come ti si sta? Là si sta più bene. Certo. Dopo 20 giorni, certo. Con Battista io poi da insomma del suo mondo cosa sua, del suo mondo della musica, ha fatto di un luogo che è un'isola. Ecco, poi comenzai. Contavo se ascoltate di Cosa Nostra, chi è Battista Dagnino? Chi è? Chi è? Poi chi non ti conosce? Allora, come tanti, quando nasceu quello che giù lì, si è appassionato di cose belle che hanno sul scherzo, do modo di vivere che è, da cultura, il bello mangiare, crescendo anche il bello beve. E dopo, c'è anni, io l'ho pigiato l'orgo perché volevamo imparare a vedere cosa che ha a defeare do scherzo. Quindi ci via da voi. Quindi veni un po' a casa, trasferì a casa un po' da Nicusci e poi viravo un po' dappertutto, abbastanza, per poi essere stabile qui a Quarto da una ventina d'anni. E avevi te che comunque, anche se ti viri i posti, ti scambi i posti, quello che te accumulato o comunque te vissuto l'infanzia o te resti e ti ha fatto trasportare io da altre parti. Certo, e quindi naturalmente anche a tutt'ora, passato tanti anni, mi dicono ma non sei sardo, mi dicono quando parlo. Ti perché anche a Milano mi dicono ma te sei sordo, ma cioè, non è proprio l'accento, le tabacchi. Beh, è un'altra cosa. La tabacchi non la resta, no? Certo. Come la resta quello, la resta tutta una serie di passioni o di di vive a vita in un determinato modo che comunque alle misure identitarie del paese, certo. do scherzo. Questo come te ne è una caratteristica di tutti i schibenti di Carlo Forte, no? Denti un capo umano con questo luogo, con quest'isola, forse si vede proprio un'isola a giro di questi sommari e quindi c'è questa capo con sommari, questa capo con subento, ti piace vedere poi con sora, sommari in qualunque maniera condizionata italiano sa vita dei schibenti dell'isola. Certo. E come ti condiziona questa musica cosa tua? Come ti entravi in questa musica cosa tua? Non è facile. No, non è facile nel senso che comunque il tuo compagno che vive in città, che vive a mezzo in montagna o che vive in loghi, in altre condizioni naturali, se una mue passa in giù di penso in mezzo alla natura o ai posti che fanno viaggio naturalmente, no? E un respiro di buone cose, o fa delle esperienze. O il paese ti go un mo', quindi lo dico che ti conosci i tipi di pesca, cerchi di partecipare, te danno a navigare e quindi la sai usare una barca. Per vedere i tramonti, e orbe, perché se non ti vedi quella bellezza lì, non ti la capisci. E sono tutte cose che ti porti dentro. Certo. Quando è un po' che non ti senti lo mo, mi sono fortunato, stavo a Quarto. Dicevo poeta, magari a poeta, sono pensato di camminare. Quindi soffrare che sommare non tende. E mi lo da senti, io spruino, lì che mi toccano. Lo da senti, se no dopo un po', anche se non mi caccio, però certo, no, certo. Lo da senti. Poi passi là da lavoro, quello l'arriva da dove te nasci. Certo, è vero. Se fai entro del sanima, entro del suo coro cosa tua. E la musica automaticamente poi sono cose che vengono naturali, anche a registrazioni dei rumori, delle onde, dei canti di uccelli, cose che vengono inserite anche. Certo, è vero. Ascolta, in ogni puntata Cosa Nostra
scioperau su un genere musicale differenti, de su quale poi dau su con s'artista ospiti. In su caso cosa tu anche tu in vezza sta medas cosas se su scioperau, poi secondo un noso entrada e sua scatuletta dentro de sagale di cesese preciso esti sa world music. Ecco, conta sì, secondo tu, potui, in ti nai world music, e te questa world music? World music, proprio per me, per come la concepisco me, è una squadra aperta che comunque è fissa disponibile a un po' le ricerche musicali, suoni e melodie che arrivano ad esempio in nostro corso, no? Mediterraneo, Certo. e acciappe da tutto il bacino mediterraneo. È un prodotto affine con la importanza, il valore e l'intenzione da comunicazione e di quello che dice che ad esempio la vendita in se stesso o comunque la pari, che sono cose invece molto moderne. Che non c'entra nulla secondo tu? te? Non c'entra niente con quello livello di cultura. World music è proprio musica di comunicazione fra i popoli, è mescolanza di queste cose. Certo. Ok? Certo. E quindi viene meno come prodotto, cioè nasce come prodotto proprio di testa, di cervello, di cuore, ma non di Dinai. Ok, ecco. Noi pensavo fai dinai. C'è uno che è un nomini di importo, ce ne punti per uno, ma uno che è Peter Gabriel, no? Che è insomma, ha arrivato a un'etichetta, che è Real World, che è già Boci, a artista sardos, ecco. E te ne pensi di isso? Te ne parli di isso, no? Allora, Peter Gabriel, vabbè. Poi te world music se su può dire. No, certo, ma vabbè, è un genio, la possibilità che comunque con i Genesis del fuoco quello aveva, poi lei voleva da pigiò, non tra strada, e voleva da fuori soccorse. Infatti comunque, dunque poi non è andata a vivere, o vive in Sardegna. Certo, esatto. E mio, ad esempio, a proposito di Peter Gabriel, quel grandissimo maestro, aveva la fortuna tramite una persona che conosceva, quello figlio da che personale di Peter Gabriel. E mi lasciò il mio secondo CD coffetto, tutto un tabarchi. E lei mi ha promesso che faceva sentire a Peter Gabriel. E io l'ho fatto sentire. E quella è stata una bella soddisfazione, certo. Perché comunque ho detto sì, si vede con l'autoprodotti così, però sicuramente che 10 canzoni, ma che talmente tante idee che ne puoi fare anche a 15 20. Sicuramente che la travaglio, che fa, insomma, ho fatto anche una bella recensione. Peter Gabriel, a proposito. Devo uscire, questa cosa puoi ascoltare se non è fatta apposta, devo uscire, però pensando a World Music, pensando al suo traballo che isso ha fatto con metas artista sardo sovoro, posso fatto che scioperà questa Sardegna commenta il logo, cosa sua, e noi abbiamo fatto un percorso su Dinai, di sicuro da arrivato, con Genesis da arrivato Dinai, però a un certo punto di scioperò, come ti sei nato tu, quanta ruga, quanta ria, ho scoperto questa musica di questa gente. E l'ha prodotto un sacco di gente che altrimenti nessuno. Tenore di beat hanno fatto il giù del mondo. Certo, è vero. Perché ha scoperto Peter Gabriel. Certo, è vero. Se noi hanno fisso bravi tenore di beat come tanti Neonelli, tutti tanti, la modelli. Però non tu sconosci anche su come tu sconosci in mondo, certo. Diventa un patrimonio dedotto su una cosa. E cosa fuori dai de Gallizonu vinzasa in Sardegna, casica ci causa de comprendi commenti su zona di questa puntata, esti cresciu, se sta mangiando, inciso la cosa nostra. World Music, sa musica de su mondo. Chi portò de inglese su sardo questo dos fuedos. De ogni parte de su mondo, bene di aggiungi, sonos e culturas differenti, che hanno proprietà dei sanguledos vrus atteso de questa terra cosa nostra, e che negli ultimi anni è stimata sempre de bruso. Ma quando fu dauso de World Music, tocca da Marolla, aggiungi su vuedo a misturo, casi che sa gente si è sempre movi da una parte stata del suo mondo. E movendi sì, si è portata a vatto Isainas musicali e finza si sonos cosa suas. Con cambiare i sonos e Isainas è parte del World Music, finza de singizzo.
Ma esti in su secolo passato su concetto di world music de sta maniaco di avere, essi unu generi musicali e soul e aici connotto. In is anni 60 e 70, difatti, i musicisti santi cominciavano a sperimentare e a poni a intro de canzoni di cose in solo sono su chi viene intatteso des occidenti, de altro logos. Pondina Iuna, trumas a meta con notas, tipo Rolling Stones, ti traballava un artista indiano, come Ravi Shankar e Paul Simon, a collaborare un artista dessa musica tradizionale africana. Influenze culturali che hanno fatto nascere un sono nuovo e che hanno ammaniato la conoscenza delle differenze culturali in sul mondo. In gli anni 80 la world music si è fatta stimare ancora di più, quindi si conosce bene. Un nome ne è dedotto su curso di Talking Heads, comandato da David Byrne, che hanno posto a intro del suo disco così in solo Remain in Light, sono africanos. In pari a isso, un artista che ha giocato a world music a essere suggeriti oggi è di sicuro Peter Gabriel, con sull'oggetto cosa sua Passion, Music for the Last Temptation of Christ. Ma è in anni 90 che la world music è diventata suggestoi, arribendi un artista cosa sua a vincere in classifica. Nomini sicuramente Houston Durr, Cesarie Vore, Manu Chao, lompi in tono pubblico internazionali, vadendo arribai questa musica in gusto di stesso mondo mainstream, arribendi a sa massa, a suo popolo. In ideo, i mori de sarrezze e de butecas digitali si sa musica del suo mondo lompi da tutto, se artista sa commenti Amadou e Mariam de Sumali, Tina Riwen de Susare, Boma Estéreo de sa Colombia, puntare nesci a teni un'attenzione globale con suo traballo così in solo. In Italia, sa stima per questa genia di musica è manna, plus che tutto a cominciare dagli anni 90, che all'incuno narra da suo primo disco di world music in Italia sia da Creusa de Mate Fabrizio De André, Bessiu in su 1984, e concordava in pari da suo musicista Mauro Pagani. Tutto cantava in genovese, un suono su arabo, fatto su una inasa musicale si de sommari de meso. A seguidura tocca da pone intro di questa cascittella, vinse a suo traballo de gente commenti Alma Megretta, Agricantos, Nini Daracca, Orchestra di Piazza Vittorio, ma vinse a canzoniere Grecanico Salentino, Eugenio Bennato e Enzo Abitabile. In Sardegna, sa world music, ne va messi a pillo un nominis de importo, che rene scinta si va a stimare bene fora puro. Fuori da su del suo traballo dell'Elan Ledda e Mauro Palmas, de Calincuno Sono d'Enzo Favata, dell'ultima parte della carriera di Andrea Parodi e dei sonos del blues del Sud Mediterraneo, de Matteo Leone. E i nomini si commenta sempre gli antessi metas. I mesi sumari, commenti Zeus, i sono sull'ompi in teannanta, vinzasa in sa world music. E sì, io sta regionata de oggi, se vuoi dendi de medas cosas, de world music plus che tutto, e sa musica del suo mondo, intra da vinzasa in Carloforte, intra da vinzasa in Sardegna, io so vuoi da de Peter Gabriel, del suo ruolo cosa sua. Adesso fatto che ha fatto una bella recensione vinzasa a sospiti cosa nostra, che è Battista Danino. Battista, torna su pago pago in isanno, su. E sul now de canto esti de importo, su fatto dessi nascio in Carloforte, su fatto dei intendo su fraghe su mari, su bento, dei girao vinzas a su mondo, però tornato ancora pago pago. Come si cominciao? Come si iniziao? Contasi uno va questa storia cosa tua de musicista. Mi come tanti altri, perché è un paese che ha un sacco di gente che suona bene e canta bene. Se si è fisso che comunque in Geja canta le canzoni da Geja, così con le studiantina, meazzi, e imparò queste robe qui. Poi se inizia poi lui, dove la gente va a ballare e fa queste feste che prima se ne fava tantissimi, e quindi te vedi se vai su no tutto. Comunque mazurka, o tango, o valsa, robe ghi. Musica bombardare, no? Certo. Che si porta da quelle robe lì. Poi se fai i primi gruppi, e gli altri mi aveva fortuna di essere in Carruggio, che ha un sacco di... siamo diventati tutti musicisti, e abbiamo fatto la Jover Band, e comunque abbiamo virato anche abbastanza anche in Sardegna, abbiamo fatto anche qualche concerto a Forte Prenestina, a Roma, a Gio. È stato, insomma, un bel gruppo dove scrivevamo già comunque in barchina anche lì. E poi vabbè, mi sono fisso da autodidatta, sono venuto un po' ad anni a Caggia, e poi sono partito, sono stato 2 anni in Svizzera, 8 anni a Milano, e poi io sono 20 anni che sono qui a Quarto, e ho continuato anche come... Prima lo facevo come primo travaggio, quando ero venuto. Avevo le 25 anni che lo facevo come secondo travaggio, come hobby, ma non ho mai mollato. Quindi appena avevo un po' di materiale qui, ogni 6-7 anni facevo i miei CD autoprodotto, facevo i miei concerti con i miei amici, rassegne, perché comunque le vittorie è una cosa proprio che ha fatto. Sa musica è a barra, no? Sa musica è in Susanne. Ecco,
Dendi gusto che se essi musicista cosa tua esti un hobby. Tanti pensa di questa cosa, do reconto già in ogni puntata. Non è a essi professionista, non è a essi professionista, ma è a essi professionali, è vero? So? È giusto, tocca ad essi professionali. Cioè, anche io non era da guardare il suo palco, c'è tipo suonare con i amici miei. So. Va bene, chi sei andando in un pubblico, anche ci siano 10 persone, sono 160.000 ed è sempre professionale. Tanti pensa? No. Non si può trascendere questa cosa qui. Prima da sue notti si poteva no, si improvvisava, si fa, quando te una certa e ti fai cose e quando ti odi a buca te la sai quello che ti da di e quando ti metti e muovi le corde te la sai quello che ti da. Certo. E quindi te da, cioè, come che il coraggio per non mostrare c'è un porco e quindi affrontò e do un messaggio che ti ha dato a te la da fare comunque con una serietà, con una convinzione, possibilmente anche con un pathos e una poesia per arrivare. È giusto, devi arrivare. E quindi te da essere professionale. Certo, e non è sempre facile. No, assolutamente. No, lo vuoi da pizza di una cosa, di sagale non fu mai con tutto, sul fatto che finza sei tecnico, finza sa parte tecnica devi essere professionale. Certamente. Perché tu gli arrivi con dogna, non lo so, sei studiato, sei preciso, sei in come, poi fai questo traballo cosa e poi agatta su una situazione tecnica chi non anda da ita paesi. Certo, ma infatti la verità, quello da essere, a te dà tranquillità, anche tutti i tecnici, quando ti fai un sound check, che cose funzionano bene. Ti arrivi a fare 6 anni che ti più tranquillo, cioè vabbè l'emozione che è fisso, però ti è molto più tranquillo, ti sai che ti dammi quello lì l'aspetto, lo sguardo, ti fai così. Bravo, quando sai che bravo, è vero. È una figata. Ascolta, invece poi dentro sempre di questa musica cosa tua, quali funti le influenze che hai dentro, quali funti gli artisti che secondo te funti intrauso in questa musica cosa tua che tanti segnano? Ci indesti, che ci punti, ci resti sicuro, no? No, vabbè, normalmente, vabbè, prima, vabbè, chi arriva da chitarra elettrica e da rock and roll, naturalmente, lì passò attraverso i Deep Purple, Uriah Heep, le Zeppelin, il classico, i blues, il rhythm and blues, colonne sonore in tre che studiare, dischi, anche se poi non ti nuovi, moi con tutta la band, però ti devi da studiare quelle robe lì. Poi dopo è successo che su Faber e Pagani sono venuti al paese, in anni 80 virò i video per Creusa del Ma, che vanno registrato Creusa del Ma, sono venuti con Pepi Morgia un regista, poi che ha anche Cristiano, che ha Dori, insomma che hanno tutti gli altri. E si vanno a fermarsi una settimana e si sono fermati quasi in maise. Fabrizio voleva andare a modo paese, di chiedere là perché poi va a parlare per gli aise, tabarchi con tutti, quindi i registrazioni di video arrivano da 2 finiva 2 del 6, hanno finito. E Mauro siamo diventati amici perché comunque usava che suonavamo con Sciane, ma facciamo da pubblico per questi video qui, e siamo diventati amici, e lei le passa ormai 35 anni e lei turna fisso al paese, addirittura veniva anche a fare jam session notturne dopo che finiva i concerti che ha sugli altri, tipo anche con altri artisti, perché suonava anche con altri. Quindi a spaccio al concerto in Castello andava con Carlo molto, veniva e noi tipo in discoteca che suonavamo con Sciura, arrivava e veniva a suonare con noi. Bisi. Non è che adesso parlava il suo coro, no? E quindi insomma volevo di quegli artisti che quando senti il Mauro Pagani, il suo primo disco che ha tutta compagnia di nuovo canto popolare, che ha Demetrio Stratos, che ha Mussida. Tutto un nome capi, cioè come veniva a pelle d'occa. Certo, infatti lì, quando è morto Demetrio Stratos e va in progetto di fare comunque musica mediterranea di un certo livello, poi meschiusa la net, quello là e vabbè. Però Leo aveva usato tutto il progetto di pronto, in grosso parte del progetto di Creusa del Ma, Pagani aveva usato in cantietta, poi il cervello di Fabrizio giustamente l'ha elaborato tutto, ha messo tutto insieme e ha fatto
tu disco di Sì, che bello primo disco di world music. È questo che viene, di fatto. Le crese del mare. Mera Sannanta proprio questo, che ha il suo primo disco di questa che si iniziava da world music, che poi è musica etnica, è stato proprio creosa de mare. Ecco, questa influenza entra nel suo traballo cosa tua, questa cosa, sì. commenti. Sì, ma tantissimo, però sai, poi quando ti fai cose tu, te la fai anche oggettivamente, la capacità di dire no, però andiamo di noi a becco da cresa, no, alla moda spostiamo da fare cose diverse. Certo, bravo. E perché te viene naturale, perché ormai le... Esti in suo DNA de osatro, no? 20 anni che suoniamo quella roba lì, certo, quindi, è vero. però l'ha influenzato tanto, ma anche l'ha influenzato tanto anche Fabrizio, un modo di scrivere, un modo di vedere in prospettiva le cose anche da vita, anche i sentimenti, anche il bene o il male, vede se fisso da un'ottica diversa di come vede la gente. E quindi te sciasse, è fantastico. Un genio, Nareso, no? Ancora una volta, poi da del festival fatto in Sardegna, festival che vuoi dare del Susono che io so per vosaltro. Lo festival nasce da un'idea della Proloco, che è un progetto bellissimo che stiamo portando avanti insieme all'amministrazione comunale, ovviamente per la valorizzazione del paese in primis e connesse tutte le culture e tutte le ricchezze che ha da offrire il paese. A partire, in questo caso con quello festival, a partire dalla lingua. Quindi cercare di valorizzare una situazione che noi grazie a Dio campiamo quotidianamente, perché facciamo d'ugna di la lingua nostra tra di noi, con i genitori, in casa, tra parenti, in qualsiasi occasione, in naio, comunque quotidianamente facciamo la Gesù. Quindi ci siamo sentiti un richiamo di cercare di valorizzare questa ricchezza enorme e allo stesso tempo punirla a confronto con altre culture, quindi ospitando quanto più possibile altre culture, altri linguaggi, altre situazioni, insomma. Commente noi schia, dei noi più sopria, di schia solo verso andare, besappa c'era adesso un rio. La nostra idea è proprio questo, di portare in questo luogo gasi e bello, azzuato, da esa prolocco, da esa comunità, portare questi artisti, ma non solo questi scrittori, etnomusicologi, noi siamo due etnomusicologi, quindi valtiamo da questa IA, namodi. Portare in noi gente che ha criccato a resonare di fare musica paltine di una condizione particolare, cussa desa lingua sua, cussa del suo popolo suo, del suo luogo dei noi imbattiti, criccane però da fare appunto, fai dare questa lingua con un linguaggio diverso, con questo desa popular music, desa musica sperimentale, desa world music, oppure su finza solo questo desa lingua tradizionale. Questo che va che l'atmosfera però è una sorta di missione, noi stiamo imbattere in noghe e ponere un cast di artisti che abbiamo separato completamente, da fare rendere in noi, fai sul festival potere il dire e poi si cannare tutto finiti. Giusto per essere il protagonista principale di questo festival. E proprio per questo a ogni edizione stiamo cercando di ponere attenzione appunto a sa bellezza che questo luogo tiene. E siamo ancora vedendo con Battista Danilo, ospite cosa nostra de oggi, de World Music, finza de un nominis de importo de questa che è sa musica italiana, non c'è di sa World Music, perché ci sono vedendo in Vinza de Faberga, in che qualche maniera ha di inventato da suonare qualche cosa, nanta che come suonava prima, credo che ma sia stato il suo primo disco di World Music, e commenti gusto intra da Vinza in suo traballo del ospite cosa nostro. Voi denti di traballo, quali punti il progetto che hai fatto in questi ultimi anni? Hai tasi traballao?
Allora, nell'ultimo anno, vabbè, a parte... In ultimi anni, insomma. Da 8 anni a sta parte, fisso Trio Faber, quindi con Gerardo Ferraro, Tonino Macis, o certe volte Diego De Iana Oviuli, e sono film, che abbiamo fermato, quindi ne abbiamo fisso e lo facciamo in giù. Zona. Sì, siamo bene. Trasformando anche in musica i pezzi, perché Faber o le Faber, noi altri siamo, insomma, o facciamo a modo nostro, ecco, però giusto. comunque lo fa. Poi, gli ultimi 4 anni fa, sortito l'ultimo disco autoprodotto, L'anima che batte, dove che 4 pezzi lo stesso un tabarchi, e l'effetto con tutti gli amici che comunque sono insieme, fisso e un fatto musica insieme, ognuno ha detto a sua collaborazione. Ognuno aiuta, no? Su voi due cose sue, certo. Ecco. Poi... Quando Narasa, scusami Paco, quando Narasa autoprodotto il tio Enai, in senso autoprodotto Enai che da si pagava due, ma in noi un regista, tenete uno studio di riferimento? Abbiamo registrato da Claudio Pinto, sì, al paese. C'è uno studio. Abbiamo registrato lì e poi mi porto a avere robe da rivedere in K come Mac e fava anche delle registrazioni, se non va bene, allora i pigiova, se non ghiada fuori 5 anni per fare sta roba. Però perché se fai cosa, se fatta bene, c'ho il tempo su. È una cosa bella perché comunque è stato dedicato un disco al batterista d'infanzia che suoniamo da quando siamo piccini, che meschi un senanetto 7 anni fa e quindi abbiamo registrato prima le batterie, quindi abbiamo le batterie registrate e da lì le parti tutto il travaggio. Poi negli ultimi anni abbiamo un bello progetto qui a Igia De Caggiai, tra i quali con Riccardo Loi, che ha fondato tutto in tabarchi, a Canciumo, ok? E quello l'abbiamo prima o poi da quaglio, anche perché tante teste, tante berrette, però poi comunque bisogna fare questa roba. Certo. Ok. Poi nel frattempo sono stato molto fortunato che mi ha invitato a Beppe Dettori al festival di Doto a fare dei concerti fisso un tabarchi a Stintino. E stanno mi ha invitato di nuovo e Gagno di nuovo. E tu saluta solo, che è un amico, cosa nostra, certo, Beppe, che sicuramente che stendi questa puntata, Dio so dentro, ospiti, sanno passato in programma cosa nostro e con Beppe fai da fare puntata, sa che durante 2 ore sapete tenere 1000 conto su dei contatti, insomma. Quindi non ti firma mai questa attività di cosa tua, ho scritto questa attività di live, Narioso, no? Sì. Ecco, una cosa che, come ti arrenesci se poi impari su traballo, perché tu fai su un altro traballo, con su sonai a Icimeda, come ti fai da si ricordare? Infatti bisogna che mi dà una carba, bisogna che mi accorgo, no, nel senso che a me te settimane capita a dota certo. e non ti chiama a fare, mai se tu te la lasciate poi da un travaggio, un travaggio delicato, comunque con persone che hanno bisogno di assistenza e di attenzione. Ed è anche pathos, cioè di essere proprio presente. Certo. Non puoi andare a farsi impiegare, no, con tutto il rispetto così Ide in su porco, perché comunque sento un ciglio gente qualche ora che pensa anche abbia ben ci brava del mondo, però ti chiede essere presente, quindi comunque è cose belle, però bisogna dare che hanno in quelle energie, quindi se anche lì cerca un po' di ottimismo e dote. Certo. Non pica sadotto, no, certo, è giusto, non più, è giusto. non più. Ascolta, una cosa che secondo me è da importo il suo lavoro cosa tu è questa collaborazioni. Ecco, commenti da bifisi questa collaborazione con il esatto musicista, sa? In suo senso, è importante, è da importo a collaborare con questa cultura musicale di ognuno del nostro. È fondamentale. Poitta. È fondamentale perché ti puoi avere anche delle belle idee, ti anche se mai ti hai scritto delle cose, ti hai anche un balance del peso, che ti dà un ritmo, un groove, secondo te ti lavorerò così, poi ti porti comunque con gli altri amici e se metti a fare qualcosa al basso, come ho fatto, il peso tu comincia a fare fare ti quella cosa lì non ti devi pensare, e lì ho ganato il taggio, o batterista, o il suo stile, so cose, quindi è bello a trovare delle persone che abbiamo fatto anche un bel po' di pezzi insieme, ok, anche se aveva scritto la linea melodica e il testo, ok, però il peso li ha detto, nel senso che comunque li ha fondamentali il tuo di
queste due anime qui, per Certo, esempio. certo, Ok. certo. In canzoni cosas tuas, esti brusu importanti, brusu de importo. Su chi naras, is fueddus o sa musica? Prima è importante, prima è più importante la musica, in musica è più, perché comunque che l'energia con... Quando si giocano, però, sì, che te da fa vedere, fa vedere come sono. se solo va con rock and roll, no? Certo. Poi ciani ti va avanti e ti capisci che se ti ovi la bocca ti dà delle cose che hanno da essere pesate da sentire, perché se ti senti, e non sono scritte per fare rima, ma se ti senti, e senti anche gli altri, e gli altri si emozionano. È quello che funziona da musica. Cioè, arrivai esatto. Arrivo agli altri, perché ti per questi accordi più belli, cioè è come quando sono un po'... prima sentivamo anche Rittenor, Pat Mettini, jazzisti, Sì, certo. Pat Mettini in questi periodi è un grandissimo musicista, non che posso fare manco stringhe da quanto le brocche dite, no? Però se Pat Mettini sono 3 ore, 3 minuti, 70.000 note, più il disco, la levo e mi metto modugno, ti capito? Certo. Cioè, perché? Perché con tutta quella tecnica e quella bravura lì, se non mi comunica niente, non mi emoziono. La musica è emozione. Bravo, è vero. So. Sta musica, queste emozioni, sì, ma vince con i fueddus. Cioè, Non può essere è proprio per quello, perché il fuezzo, quando ti canti, ti dici le cose, quello è il testo che porti. La musica lo vesti. Certo, è vero. Ma le parole sono l'anima. È vero. So. Poi dentro di queste cose, se sono vivendo tempo in scalese, la musica è uno vago aici, no? Non so chi tu sai commenta me de ora, sono vecchia scuola, a lui si sta radio intende queste cose, che non si può manco intendi. Poi, che una cosa de bello parla ancora. Che diversa di questa musica di oggi. Tu che sei old school, non lo sai, no? È un prodotto, non è un prodotto. No, sempre commento un pacchetto di biscotti. Non è molto market, che scaffoli, che sega. Sto qui, ho preso questo, mi conviene. Sto qui però l'hanno fatto vedere la televisione. Bravo, da puntendi, Da puntendi, capito? E ti doveva. Hai c'è tutta questa musica. La musica è così. Non ci punti bruso, come ti via da prima, questo disco che durante 10 anni. Quanto dura un disco? No, adesso dopo 35 secondi, dopo 35 secondi deve partire il ritornello, se no non te lo producono neanche. Vedi, è vero. È una vergogna. Vedi. Cioè, anche facendo comunque cioè devi partecipare a dei festival, delle cose in film, materiale, cose. Certo. Anno dopo anno, prima di 5 minuti, adesso sono 4 minuti, adesso te lo chiedo di 3 minuti e 30, sempre più radiofonico. 3 minuti sempre più prima. schizzato. Certo. Andate, libri, video, documentari, cinema e medatro in questa rubrica. Il progetto meu, come White Fang, nasce non mi dà racconto, è nato 4 anni fa, di 5 anni fa, come non mi dà racconto. Adesso sono io con altro gruppo e faccio altri generi. E poi cominciavo praticamente a suonare a Soa. Su generi meu può andare che diventa pure world music, buita più generi musicali che pontessi de folk, mancai che stiva che c'è dopo accanto del folk in Sadro. In Irlanda pure, poi vivo un anno in Irlanda, dunque anche generi di spiego di nia pura. Però si narrava che mesturo pro dei generi, dunque può andare che si può andare finché una branca nella rasa di asa dessa world music. I sons che si intendono devo manco mi indaccato, però se gente mi narra da casa in billa a me da questa musica folk de Sadregna e tutto. Devo manco a questa verità di manco da ascolto me de musica folk de questa terra nostra. Però si intende in me da che i sarreghi a rasa di asa funti no in Sadregna. Evidentemente sono cose che danza intro. Questo progetto è nato 2 anni fa, su titolo di Reso Zai, diventa It's a Strangely Beautiful World. E sono sempre noso che sono nato in Paris, Deo, Bizio, che è il produttore del Salmo Pura, e Felicino, Piuzzo e Vito.
E su secondo è diverso meta del suo primo vedeva che iniziato di proso una rauso folk rock, una cosa di asa, come stava iniziando pro de elettronica, poi cambiava che su generi. Canno e ottenni sopra che de partecipare da anni praticamente a intro dell'album. Artista chi si preganta a meta, chi mi preganta in meta. Uno è per Paolo Capovilla del Teatro degli Orrori e grafica si da fare di Maio della Crisi, che è un gruppo hardcore punk storico italiano. Potevo dire che questo progetto nasce da me tutto, dunque però questo progetto è come che si pide un collettivo, dunque all'intro dell'album sono andati spizzocchetti su chi sono andati quasi sempre con me, però è come questo collettivo può ponti sonai o appu griffi che sono altro spizzocco su pura. Devo di zao questa canzone, su questa canzone e tu mi puoi dire è che ci sta bene questo, è che sta bene quest'altro. E praticamente da fare impari in una notte, in una dia o in una guida. A volte se puoi scrivere canzoni si devo, o mi immagino, o a volte se finzo questa televisione mi pongo un paesaggio. Solitamente mi pare che di me questa musica mia è associata sul luogo in cui sono nato io. E a Savini è sul luogo in cui sono nato io e in cui cresco che mi ha fatto essere praticamente questa persona che sono come. Posso essere pure di sei da mia, poi non ti bifo di ora, però Savini devo penso che sapizzo a callo, l'infanzia che attenti praticamente cosa che ti fa di scrivere canzoni, che fai di essere praticamente questa persona che sono come. E come ti fate su sempre, non fuori da su vetti su generi che scioperò su ogni puntata, ma poi da su pensa di vita e di musica. E con sospiti cosa mia de oggi, che è Battista Dagnino, fiaso vedendo a primo de sa musica. Sa musica è i moi commenti un pacchettello di pistocco, no? Sciopera sa gusto su più bello, che appunto più bello se vuoi tabbe sentire in televisione. Certo. È mutato tutto, è cambiato tutto, no? Dei classici su che si nominava primo. I miei dischi su canto durante la fesseria, proprio. E tutto l'est, consumavo via un pezzo di un po' di magia, così poi via, che sta pronto l'altro. E tocca da fare insomma un disco ogni anno. Sei pronto con questa cosa, con questa sfida? Perché no, io fa un po' di nostra. Fa un po' di nostra. Di quanta religione, proprio, certo. Però anche chi vive di musica, secondo me è veramente stressato, perché prima faceva in disco ogni 3-4 anni, anche i grandi, comunque si pigiavano il suo tempo. Invece se te esce l'onda, poi se mai ti molli l'onda per un anno. Arrivato altro che picazzo no, 3 anni ti piggia un posto, tutti i shorti con il disco, non ti ferma anche di ne dell'agio, ti capito? E va in depressione, gente che sta a mo'. Sì, è vero, c'è gente in nomini si manno su pure, come te ne bivinti questa vita del musicista, commenti uno stress, e poi torna a noi. Non è a vendere il disco, a fare concerto, che appunti questa cosa. No. Però le due cose andano a pari pari, se no, nel senso che tu non fai streaming, non fai ascolti in Spotify, in visualizzazioni. Chi non fa visualizzazioni non vale se nulla. Immagine. Molta immagine, poco contenuto. Vedi, questa cosa non si può dare pizza con Beppe, io sono dentro maniera di dare pizza adesso mondo, dessa musica di oggi. Ascolta, ma invece, cambiando di questioni, un mudaio pacchetto di questioni, c'è una cosa, un conto, un arregoto spazioso che ti vai da re, che ti succede in tutto questo anno di musica, che è una cosa che non la sa c'è, ma là mi succede. L'ultimo anno? No, in generale. Anche prima. No, da quando si cominciava. No, e cose graziose. Ma anche da quando siamo sulle notti. Ad esempio, il periodo che in Svizzera, mi ricordo che andiamo su in un posto dove comunque c'è un'organizzazione per i suoi noti che problematici, con carrozzelle, così, e quindi una 6 anni di quasi di beneficenza. E un trio le bananasse, che le banane cicchita a paese, quelle gonfiabili, così dritte. Che le bose, che i mulatari,
e Giancarlo le sequenze dell'Atari e fai qualsiasi cosa anche entra. Poi io Rocco, cantante francese, mi cantava in italiano e Giancarlo suonava i tasti. A un certo punto abbiamo un misto di pezzi di repertorio e tu sai quando ti vai su italiano, sai, ti becchi, quindi cominciamo a vedere, becchiamo quella lui, ma quella là, quella là sta mia, certo. vabbè, allora comincia Giancarlo, dice, mi vi lascio un attimo le cose, vengo da qua un po'. Se lo torrendi. E mia comunque si nuova con uscì mi fa della serie, ma ti vieni, vado da un Rocco, mi prendo un attimo la pausa, lascio la chitarra e quello là, oui, pas de problème, j'ai joué moi. Je sono presente alle 5 del mattino, volevo sulla piscina, quelle cose. Meno male che fai molto bene, se non ne favo più. Certo, dai, bello. Quella C'è di punti conto, sono da Sibio in Metasanno. Ascolta, asi zonao, come vi stanno in due, in logo su Meta, no? Non scetti in Sardegna, non scetti in Carloforte, non scetti in Italia se andavo a lavoro. Ci punti differenze di un luogo a Satro? Sì. In quale ma senso? Anche prima, allora, in tournée ad esempio con Fabrizio, tournée teatrale del 92-93, Fabrizio mi faceva un tecnico a Mauro, tecnico personale a Sciupor, e poi faceva la corda tu. E poi mi va in serio a fare di cori in busca, ok? Direi o drappo, facciamo tutti i musicisti, facciamo i cori, e chiamiamoci Mauro Malitoccare, e va a te, poi va a niente, vabbè. Allora, ti sciurtivi qua, band, con uscite i musicisti, te con Fabrizio, ti sei un idolo, tutti, cioè, complimenti di chiede là, ok? Ti, l'indumma, te a Milano, ti fai un'altra cosa, te da solo con un altro, non te Nessuno. Da Milano ti fai cose importantissime anche in teatri, cose, ti partivi, oppure in locali, te poi magia, zeli, quando è anche un 4x4, e anche non facevamo anche i programmi a televisione. Sì. Quando vi atredo viticchedo, no? Sì, ti trattavo come un cuscino il sardo, sai, diciamo, ma noi che ha di musicisti bravi, che ha dei Bofferra, che sono su Nova Milano, anche la Furia, questi posti. Da noi in Svizzera, ti arrivavi in Svizzera, anche se te l'ultimo pedizioni, ti aspettava un manager qua a macchina. Te un portava, o te portava a un tuo posto, firmavi un contratto di preserata, anticipo prima da 6 anni, e ti viene fuori 300, ti chiedi 300 pezzi di repertorio, uno che ha dei DJ, ti viene su 4 e mezzo, 5. Sì. Ti guadagnavi quello che a Milano, ti guadagni te un mese, ti guadagnavi da 6 anni. Hai capito? Però il trattamento, sul rispetto, potete suonare sul rispetto vostro musicista. Per quello uscì, fa sta roba qui in Mugio. Invece in Italia, se te con nomi importanti, naturalmente, anche se l'ultimo di ti veni trattato benissimo. Come si e testo, differenze reali, culturali, secondo voi? Sì, di culturali. Sì, di cultura. Certo. Cioè, rispetto a questa musica, rispetto a questo traballo, perché voi se si vendono un traballo, certo, a volte mi succede anche all'interno della nostra bellissima Sardegna, come succede a casa mica vivo dalla vita e tutto, quando mi sento di ma quanta gente mi porti, qualche io piglio manca a 6 anni. Invece andiamo in centro Sardegna, andiamo in nord, ma sono tappeti. Sì, è vero, ci dobbiamo parte. No, non partite. Chi mangiamo insieme, dopo dormi, chi parte domani? Vabbè, questa accoglienza è differente. No, ragazzi, è un altro andare. È un altro andare, sti pizza sono un'altra maniera di ospitalità. Ma un po' gusto, insomma, ci punti il logos del logo. De condivide anche cose. De brazzi cose, certo. De brazzi su chi dentro in San Mesa con tu, su buffai con tu, su pappai cosa mia con tu, pizza sul letto cosa mia con tu, chi non te chi si torna a camminare, succede a me pure. Certo. È vero. Anda bene, devi andare, si torna a frimmare vago e a pustisi torrauso ancora, con sospiti cosa nostra, oggi imprendi una lingua che è su da barchino, ricordate andate a Sicilia e vinza sei sconto su chi pruso si piace, in questa chiesta sta rubrica conticetto. Io sono andando in locali,
e poi inizia a suonare già con i suoi strumenti su pronto, su palchetto. Arriva il suo gestore, si narra, aspettava che prima facevo un'altra cosa, capendi mezz'oretta che poi tornai a suonare os altri. Sai, no, noi io comprendo che via succedendo, però se ho capato, subito che fonte entrare due ballerine, nudistas, hanno fatto un spettacolo, sporlincas, battenti. A un certo punto, questa cosa viene diventando hard, nareoso. Ci viene due poliziotti in borghese che fianco in cui per questa situazione, a un certo punto per canta questa spicciocca c'è da volta in caserma. E sai, dopo che noi si comprende, però sentiamo suonai, e sai se tocca suonare. Questo pubblico viene perché da Renegobet mi varca di presente di pruso e spicciocchette, sai che spanchilloni. E se torniamo ancora in programma Cosa Nostra, si usa regionendi, come sempre di musica, di vita, del logos, non tutti i logos sono uguali, si suona a Sattro, si può dare, insomma, di su andare voras, di via altre culture, altre maniere, vinzas in considerazione, in considero sa musica, sa cultura e su traballo del suo musicista. Ma se sono arrivato vinzas a fuedai, insomma, del progetto su che si fatto, dei commenti, sa cultura dell'isola cosa tua è entrata in sa musica, e ti manca ancora in sa carriera di Battista Danilo, secondo lui? Chi c'è che è una cosa che poi si aggiungi, e ti manca? Ma allora ti dico te, non mi sveglia per... Cioè, in tu senso che non è che viene matto per avere l'opportunità di fare una tournée e partire in tournée e fare cose grosse con interviste. Ad esempio, quelle robe lì, ad esempio, non mi piacciono. Poche cose e ben fatte, ma soprattutto che, cioè, ad esempio, mi piace fare naturalmente il nostro CD, anche autoprodotto, prodotto del Gaibo, comunque in tabarchi con materiale ughe persone per lavorare per suonare che sono e quindi può essere una cosa bella per l'identità del paese, perché è una cosa bellissima e l'identità ne avevano tutte, in tutta Italia e anche in tutto il mondo. Certo. Quindi dobbiamo cercare di lasciare l'impronta e il segno dell'identità, perché c'è anni a si perde quello. E poi fa veramente non tantissimi, ma belli concerti, belli studiati, dove comunque mi fisso piacere, l'ho fisso fatto quando uscivo, di far intervenire anche due canzoni in amico. Quello là che viene suona il trombone, l'altro che viene fa per percussione. Cioè, no, a collaborazione. Certo. A misturare e collaborare. Questa roba qui è fondamentale per fare una cosa dei colori, di musica e quindi dei sentimenti. Secondo te quanto è di importo sa ricerca in sa musica, in questo che vai, quanto è in generale in sa world music è tutto ricerca. È tutto. Ma in sa musica cosa tua, accanto narasa, tu scisi ti alluvai una cosa nuova, ci alluvoni uno strumento nuovo e ancora non ha poi imparato, c'è un musicista nuovo. Canto tu vai, se canto ti adapprage, tu vai de brusso. È bellissima, gode l'anima del tempo. Gode del tempo. Te da essere cosciente che se ti metti a fare delle cose, perché se non ti vai in su scontato, che per chi se ne dà un po', anche se non ha fatto grosse cose, però adesso si ha fatte, sa, queste sono le cose che funzionano, gli strumenti, il tipo di arrangiamento che va. Ma se tu fai una cosa veramente singolare, che comunque è diversa, te da studiare, te da fare ricerca, te da studiare, per scrivere un testo bello, autentico, con cercare i modi di dire, cercare Paolo a fare incastrare diversamente, con il solito l'amore, l'umore, il sé, l'agnò, qua rima classica. Certo. Te la studiare. Le cose sono scontate, sono andate a dire che tutto sempre. E quindi, certo, è importantissimo. E c'è uno disagio
desiderio, si in italiano, no? Che Denisi, che nada sa, o canto vivo o lo fai questa cosa, una collaborazione particolare, un concerto in un luogo particolare, una cosa, cioè, stai da Denisi, te sta parlata, una cosa che ancora non si è fatta e che sta voglio fare. No, vabbè, che ne fisse, cioè, naturalmente, no con persone che purtroppo, vabbè, ora non sono anche un ciù, perché comunque chi è che non l'ha, che se ne è passato in canto autorato, o non l'ha mai, cioè, usato sul no, cosa ne so, sul no, con Fossati, o con Indala. Ma Fossati si è ritirato, sono ancora, po' gusto. O trova in cazzo, noi De Gregori, Indala che sono netto, cioè sono geni che vibrazioni uniche, no? Poi vabbè, sono stato fortunato che comunque De Andrea comunque mi ha pigiato per forte cose qui, anche se la tecnica, sono stato fortunato, molto fortunato, anche con Mauro, comunque come abbiamo fatto delle belle 6 anni, che hanno detto la cittadinanza onoraria, mi ha invitato a Suino Buzucchi, lei cantava a Cresa del Mar con il coro da banda, cose belle. Riusciamo a fare un concerto, lì per consegnare il 22 di luglio per Cresa del Mar, invitando anche ospiti comunque sordi, importanti, e amici, e, insomma, essere considerato da un amico, lei è un amico per l'amor di Dio, però prepariamo questo, facciamo quest'altro. Poi è uno preciso, mi pare, di pagare, no? Non è uno che no, no, creo. No, se lo su palco ci può debattere. No, creo. Ecco, se no... Ecco, quelle, dimmi che sono delle belle soddisfazioni. Certo. Ah, se no, una cosa bella, che è tornata, una parecchia volta in questa regionata, esti su voi due amicizie, amicus. Ecco, quanto esti di importo a suonare con gente, con sagali c'è un rapporto differente, amicus, penso a Gerardo, insomma, che di sicuro, insomma, se sono in Metasano, di sicuro sei amicus. Certo. Canto esti questa cosa di importo, prima amicus e poi musicista, se no? È una caratteristica che a me sono stato fortunato, mi ha accompagnato da quando mi ha svenuto, da quando era PC, perché io sono qui amici do Carruggio, dove giochiamo a calcetto, dove giochiamo a pallone, che calcetto, a pallone, a 31, a cavallassa, e poi abbiamo imparato insieme e formiamo un gruppo insieme. Quindi questa cosa qui, mi comunque anche venendo da casa, girando fuori, qui svizzeri che erano gli altri che conoscevo così, però poi siamo diventati amici, però su questo momento per amicizia là. Quindi anche io con il trio Faber, che è uscito una vita, qui a Igia, comunque con Riccardo siamo amici da 25 anni, 30 anni, forse anche del 5, manco me la ricordo. Però le fondamentali, perché naturalmente quello pathos che per essere fra noi altri, poi si trasferisce in amici. Certo. E posso aggiungere una cosa in te, che chi si vede che se si sono in pari, scetti porta, si deve fare una serata, come in metoda si succede, no? Ci funti questo gruppo che va andando a suonare in piazza e funti, non so, posto si impari, inizia si manager tu fai, ti pica da gusto, dato, dopo impari, fai una tromba nuova, poi quest'estate suona si impari, si bissa a differenza. No, ma che certo, si sente proprio. È questo, cioè, si sente. Devi essere onesto davanti al suo pubblico chi tenisi e sono stati in essere d'appello pensa in questa cosa. Ma se sente, e gente te lo dice, e gente dopo che sentono un concerto, una cosa che ti dice, bravi, lei ok, grazie, te, vabbè, fa piacere, però se vede che quando sono insieme che è proprio una bella sintonia, da come mi è, da come la vera. È vero, resti di importo, no? Resti onestà di puro, certo. Sopra di uno palco. Certo. E se capita questa questione di questa professionalità di puro, cioè che essere professionali, professionista, manca scetti professionali sicuro e finza sono onesto, perché poi devi ricordare che quando arzi sopra di uno palco sei sempre una pubblica innanzi. Certo, te la savai bene quello che ti ha da dire, certo. Andava bene, se roso ancora un pachetto e poi torroso un po', una cosa che si era da ti ovvia preguntai, che puntava che ti domanda se chi arriva a desascoltato di cosa nostra. Poi due. Vabbè.
Battista, se sono arrivato sul momento di questa puntata, che tutti gli ascoltatori sapevano, tanta vetta, vedevo su domanda, chi punta, perché c'è qualche particolare, e qualcuno che ti conosce, ad offio domandare qualcuna cosa a tuo lavoro. Devo mi desarregodo, perché da sa pubita, se no arrivano i messaggetti, e uno mi narra, ma questo Battista Dagnino, si collabora con gente in meta, si tenta maniera di collaborare con Blue Vertigo, insomma, se si entrava in discusso, pensa di importo. Ma chi è stato più difficile di combattere? Faber o Morgan? Per voi, punti e fianco, posso immaginare tutti e due bella sconca di combatti, o no? Allora, la verità è che hanno due cose differenti. Cioè, Faber, lui ha tourné 92-93 in teatro, quindi mi praticamente sì, e a che ha nato percussionista parlano vanzenese e poi gli amici che parlano mantabarchi, quindi gli unici due che parlano vanzenese veniva fisso a chiedere, quindi essendo inseguro che te lo dico tutti i santi giorni, allora Belin come si sente? E poi che è un po' troppo su teatro, Belin perché voleva un mugugno totale. Sì, poi quando la la va benissimo, lei tranquillo, quello veniva, te prima, ti diceva grazie, ti ringraziava, ti ha detto bello. E si faceva giù di tutti, come se fosse un babbo. Una cosa incredibile, nonostante voleva un mugugno, Sì, no? sì. Ecco, Morgan lo conoscevo, il primo disco, erano suoi noti, lei Andy, erano proprio zoni, lei ha... Pischellino, io tu mattino su una bacca o pianoforte, ti restavi usciti, dici che non è un matto, usa quei capelli, tutti colorati, cose. Però Morgan, mi lo conoscevo, voleva un periodo anche comunque... non aveva cavalcato tutto il successo. Certo, viene ancora musicista, non viene ancora personaggio. E mi ho fatto l'assistente di studio, i suoi per chitarre, queste robe qui. Sì, però è un mondo che comunque sono più grande delle, come fa a un po' poi infatti da Milano me ne sono andato. Perché tutti strani, la storia a ritmi comunque vertiginosi. Se entrava alle 9 del giorno mattina, andiamo via a mezzanotte nel studio. Pausa e pranzo e basta. Milanese sono proprio, Vogliamo un treno. E Morgan comunque è lo stesso, il mio puntiglioso e tutto, e voleva da mettere tecnicamente e tutto, perché oltre ad essere un bravo musicista, lui è anche un bravo tecnico. E quindi io da voi Bogi, Vince in sa parte tecnica Sì, voleva da frigugnò, che voleva da triggerò a gran cascia da batteria 2 mesi per triggerò una gran cascia che non so serviva. No, per consumo. Preciso. Beh, sta simbillanta con Faber in questa cosa, no? Che appunto ti pianta tutti ad uso. Sì. Cioè, io su due ancora, Faber, pace sta in mazzo. Certo. Un'altra pregunta che è arrivata, ma mi da solo a ricordare, è si gira un meta, posonai, no? Se stetti un meta al logo, che all'esti sul logo, in noi di se si spassiamo de Bruso Canada. Ma che bello, che podia tornare a go, andare in goi e a suonare in goi. Che lì è solo logo spazioso. Cioè, dove mi sono sentito più importante, veramente musicista, secondo me, è stato il periodo svizzero. Svizzero, Germania e Francia, perché lì ti considerato come un scignone, cioè veramente un scignone, una cosa incredibile. C'è una tensione in cose, in tutte le cose, bella, cioè anche imbarazzante certe volte. Vero, sì. Bello, sì. Cioè, o accoglienza, comunque, o attenzione che in altro luogo non c'è. Ti sei spaziato, nel senso che... Mi sono divertito. È questo che io dicevo, no? In domanda particolare, ti fai da fare. Certo. S'ultima pregunta... Mi pare di ricordare che sia da vostra lingua, no? Non su voi da un singizio, del fatto che tu sei meta, accappiava sul luogo cosa tua, un paese, a fine di questa puntata, appo comprende come ti si narra, e hai tradizioni, a questa maniera di puoi dare, questi tutto particolari. Chi ci pensa da una lingua differente, pone su che sto da barchino non esiste. Che lingua... Io sta scioperai, può cantare, può fare questa musica cosa tua, può scrivere canzoni cosa tua.
Ma penso che naturalmente mi veniva da Dio portoghese. O portoghese. Perché quando sono stato a Lisbona, io sono stato un muggio di tempo fa, una decina di giorni, e anche lì in busca di fotografo, fare le fotografie in quotidiano che poi mi aveva pagato un viaggio praticamente, ok, da Milano, perché stavo a Milano. E mi faceva capire più con i barchi a Lisbona che con l'italiano. Sì, lo comprendi Anta? Sì. Bese. Quindi questa cosa che mi arrestò e poi come un son, comunque a Madre Rodriguez, un fado, comunque Certo, quelle robe lì, a ricorda in mio giù tabacchi. Certo, è vero. Non a me pure questa musica cosa mia, chi non conosce su sardo non ti comprende, ma si può dire, se si cantendi in portoghese. Quindi non è che hai questa possibilità pensi di andare in Brasile. O di essere subito cosa tu, no, andas in Brasile, chitarra. Fisse manco un mo'. Andame. E questa pianta, preguntas particolari che ci punti, chi arriva a disascoltare questa cosa nostra, che intisce sempre che all'incuna cosa in più, cosa che chi manca e non mi penso da si da sospenso in taissi. Molto di più su vai, a manca da scetti sul live cosa tua, si deve ascoltare, insomma, io uso in maniera di DB live e ti faccio meglio auguri di ogni cosa e nulla. Si dovrà intendere luego in noi in sul programma Cosa Nostra. Abbiamo posto in tuo mondo che da piccino mi conosci. Qui io do in tuo vento dimostro che da pode tu cose non si scrive, si dice quelle parole e quelle corde che le macigna poche e lì uno si addorme se bevi roba ai carucci do tempo te conta che chi ne sa sui vegi perché han visto giunne che se rie se canta se capisce poco in tanto tempo si afferma in tanto scange sta sui alle a cansciumo donde galungan tu pus e l'uomo qua a casa Shorta mamma tu suntu de fuidrino ale a cansumo donde temporiano con una cordanta vita che non si può strepò un lamposto in tuo mondo piccin commenta e un leglia galla e sa brusa e sa dorme que onde donde croate non serve quello che te ti fa tante mioce san tutto ci del giorno di carabinieri se te fermi ti senti silenzio anche dentro tutto che sono de paole decente in tuo vento e ti vivi ci ven a cansciumo donde gallungan tu e l'uomo qua a casa shorta mamma tu son tu de puidino ale a cansumo donde temporano con una cordanta vita che non si può strepò se la porta che giornale feta all'orba la batello capitu alle fresca che le merda in Francia le merda in Spagna l'erbo de paese e figo non le fa ti apri a sconda il braccio ciani a merda montosche vira baracca bè vira baracca mi la semegna gucce pa qui c'ho panfero ale a cansciumo
onde pagaretta fra non ti vedo tu perché ti cammini con alle a cansciumo che non ti chiama no però c'ho qualcosa non ti scegli per fare un giorno tu traghetto e tu alle a cansciumo che te ne peancano se te vengo a pigiame giù incomincia a tomo rastello alle a cansciumo donde temporia nuova con una cordanta vita che non si può streppare e che è un posto in tuo mondo donde sbatte l'arvetta donde tu non vira in tarissa e poi si scorda si sfrescia non si treve pregugia in ta strada ma bocchi tu che non da salina per controlse se vediamo un ciaccia a camminare a panchina